Amiche ed amici di Manga.it, ben ritrovati ad un nuovo appuntamento con Timelapse Gunpla, il Gunpla di Akumetsu, la rubrica nella quale condivido con voi la mia passione per questo straordinario mondo, e quest'oggi sono qui per parlarvi di un Gundam relativo, o meglio di un Gunpla relativo al mondo di Gundam Build Divers, ovvero quest'oggi voglio parlarvi del Load Astray Double Remake, un Gundam davvero molto particolare che viene riproposto in maniera molto particolare nella sua versione Gunpla, in quanto è 2 in 1, ma ve ne parlerò sicuramente meglio nel corso di questa mia recensione, se così vogliamo definirla, non prima però di avervi ricordato di iscrivervi al nostro canale YouTube qualora ancora non lo foste, attivando la campanella per restare sempre aggiornati sulle nostre pubblicazioni, di seguirci sui nostri account social, in particolar modo su Instagram, perché su IGTV che condividiamo questa rubrica con tutti quanti voi, e vi ricordo che i miei Gunpla e Plamo sono acquistati su Gunpla Italia, un sito davvero straordinario, fatto di persone straordinarie che sono sempre pronti e disponibili alle esigenze di noi appassionati. Detto questo, adesso vi lascio al timelapse e poi alle mie considerazioni finali. Buona visione!
Eccoci amici con il Loda Stray Double Rebake in tutto il suo splendore. Devo dire che questo Gunpla è molto particolare, un'estetica davvero che riesce subito ad attirare l'attenzione, ma è croce e delizia proprio come il suo essere 2 in 1, in quanto ci sono due modalità che sono disponibili in questo Gunpla. La versione che state qui vedendo, che è la migliore dal mio punto di vista sia esteticamente che anche a livello di stabilità, è questa versione si chiama Quadro. Poi c'è l'altra versione che si chiama Reverso, appunto, ed è una versione bestiale, diciamo, per il combattimento ravvicinato e che non ha praticamente a disposizione armi. Partiamo però dalle delizie, diciamo, di questo Gunpla, partendo proprio dall'estetica, che come vi ho anticipato in precedenza è davvero molto accattivante, riesce ad attirare subito l'attenzione anche in una collezione vasta o comunque concentrata come la mia, non soltanto per i colori che sono già di per sé particolari, perché c'è questo blu navy che si accosta al viola lavanda, così con questo rosso porpora molto particolare che la mia videocamera ovviamente ha avuto difficoltà, diciamo, a immortalare al meglio, ma anche, diciamo, il viso è molto particolare, seppur non si veda proprio bene il viso del Gunpla a causa proprio del casco, diciamo, della conformazione della testa. Per queste caratteristiche e per i giusti sticker riflettenti non soltanto nelle camere ma soprattutto negli avambracci e nelle gambe, questo Gunpla è davvero molto bello da questo punto di vista. Per quanto riguarda i difetti che io ho riscontrato in questo Gunpla, partiamo da per quanto riguarda, diciamo, la costruzione non ve ne sono, anzi è molto piacevole e divertente, fino a quando ovviamente non mi sono interfacciato con gli stickers, perché c'è una pesante componente di stickers in questo Gunpla e la maggior parte di essi, e quelli più estesi, sono color corrective, qualcosa che è sempre stato, diciamo, un danno per il mondo dei Gunpla dal mio punto di vista, naturalmente, a maggior ragione visti i risultati che Bandai ci ha mostrato nel corso del tempo. Io non posso non sottolineare il fatto che anche nella serie di Gundam Build Divers, diciamo l'ultima serie, ci sono modelli anche in mio possesso come Justice Knight, Luraven, così come l'Aegis Knight, che sono modelli che non presentano alcuno sticker color corrective. In questo caso invece, per esempio, potete vedere le ali, questo bianco delle ali è solo unicamente sticker, così come per esempio abbiamo detto in queste parti, ma anche al di sotto, per non parlare diciamo anche e soprattutto del viso del reverso. E questa è una gravissima pecca dal mio punto di vista, ma non è l'unica. Passiamo infatti ad un'altra caratterizzazione molto particolare che sta proprio nella struttura del reverso, perché per quanto il quadro sia abbastanza solido, diciamo le uniche pecche che riesco a trovare, anche se sono grandi, sono nei piedi, perché le parti delle caviglie sono abbastanza morbide, se così vogliamo definirle, e soprattutto poi quanto riguarda le gambe, nel particolare nelle ginocchia, perché, amici cari, non è possibile nel 2021 avere un Gunpla che piega il ginocchio soltanto di 15 gradi, 20 gradi al massimo. Cioè riesce davvero a piegare poco, per quanto nella waist unit sia presente un meccanismo che renda le gambe indipendenti e permetta a queste ultime di scendere verso il basso per recuperare moltissimo. Però è altrettanto vero che se non la piega nella parte del ginocchio potete tenere la gamba alta quanto volete, ma comunque non renderà. Così come è infatti proprio questa caratterizzazione che si unisce alle pecche del reverso, perché la parte bianca costituirà la parte finale della gamba del reverso. In generale è anche apprezzabile, sembra un Evangelion che non ci ha creduto abbastanza, ma non ha modo di reggersi sulle proprie gambe, perché effettivamente queste parti che sono collegate alle gambe principali non hanno minimamente forza. Inoltre, non riuscendo a piegare la gamba più di tanto, le pose sono estremamente limitate, e se si unisce al fatto che anche il quadro ha delle sue pecche davvero, secondo me, molto gravi proprio nel movimento delle ginocchia, vi troverete di fronte a due modelli, o comunque ad un Gunpla che si presta poco alla posabilità, o meglio che si presta a delle pose molto limitate, e questo è davvero un peccato, proprio per l'estetica generale che per quanto riguarda il quadro mi piace davvero tantissimo.
Discorso diverso va fatto, ovviamente in parte, per quello, diciamo, per la stabilità del Gunpla in generale, se parliamo di ciò che è al di sotto di tutta questa bella armatura, che state vedendo appunto adesso in queste immagini, ovvero il nucleo di questo Gun. Potete vedere quanto anche senza le armature questo Gunpla sia davvero molto interessante, potete vedere quanto sia basico, tra virgolette, però il contrasto di colori resta, riesce ad essere ovviamente più stabile perché perde molto peso, quindi diciamo la pecca delle caviglie si perde totalmente, diciamo i pugni restano un po' leggerini ma potete comunque giocarci. Ottima invece il torso e diciamo in questo modo potete comunque fare diverse pose. E resta comunque la pecca delle ginocchia, quella non si può cambiare, però quindi aumenta ancora di più il mio dispiacere per questo Gunpla che davvero poteva dare tanto e che invece resta un grandissimo dispiacere. Per quanto riguarda i confronti classici che voglio proporvi, ovviamente il primo confronto che voglio fare è quello con l'Aegis Knight che state guardando in questo momento. Potete vedere quanto siano dei Gunpla totalmente diversi, per quanto ovviamente la base sia di due Gundam della serie Gundam Seed e Gundam Seed Destiny, ovvero la Stray in questo caso, così come l'Aegis per quanto riguarda l'Aegis Knight. Potete vedere anche la palette cromatica che è totalmente diversa, le dimensioni invece si assomigliano e con la sua bella armatura il quadro riesce a fare la sua fortissima figura, naturalmente anche proprio per un discorso di colori. Il secondo confronto che voglio mostrarvi invece è con un altro bel bestione, ovvero il Marcosias. Potete vedere anche in questo caso, per quanto siano due modelli molto aggressivi, quanto le linee siano diverse, quanto ovviamente si veda insomma proprio l'approccio diverso diciamo al mecha design di questi due modelli. Le dimensioni sono pressoché quelle, anche se vedete quanto il Marcosias riesca proprio ad attirare la scena, viste e considerate le sue mastodontiche dimensioni. La palette cromatica in questo caso è totalmente diversa anche per i bianchi presenti, naturalmente oltre a tutto il resto che potete vedere. Immancabile ovviamente il confronto con il Force Impulse Real Grade in questo caso rispetto agli High Grade che abbiamo visto poc'anzi, quindi le dimensioni restano più o meno quelle, anzi il Force Impulse risulta essere un pochino diciamo più piccolo ma anche più aggraziato, se così vogliamo definirlo. Potete vedere già in questo caso quanto la differenza nelle plastiche si noti, per quanto ovviamente la Loda Stray Double Rebake riesca comunque ad attirare l'attenzione e la luce riesca a riflettersi bene sulle plastiche, si nota anche quanto la differenza di plastiche sia ovviamente a vantaggio del Real Grade, ma questo è naturalmente una differenza di appunto grade e non ci possiamo far niente. Però rimane comunque il fatto che questo Gunpla riesce comunque a stare bene e non a sfigurare vicino a Real Grade come questo piccola opera d'arte. In definitiva amici, non posso far altro che non consigliarvi questo Gunpla, o meglio, per la precisione, se siete amanti di Gunpla che possano essere posabili, che diciamo possano offrirvi diverse opportunità, che siano in piedi, in toto, senza action base, beh allora questo Gunpla non fa assolutamente per voi, perché la modalità reverso non è una modalità compatibile con il quadro, non riesce a stare all'impiedi, vabbè tutte le cose che vi ho detto prima, quindi sotto questo punto di vista è deludente. Ma se invece siete alla ricerca di Gunpla che possano essere messi lì nella vostra collezione, che siano belli esteticamente, beh allora questo Gunpla può tranquillamente entrare nelle vostre collezioni. Io personalmente sono deluso da questo Gunpla perché mi aspettavo molto di più da entrambe le modalità, e fatto delle gambe, oltre più che gli stickers, davvero è qualcosa che mi lascia molto perplesso, perché ripeto, questo Gunpla aveva del potenziale ma è stato totalmente sprecato. Come sempre amici, ci auguriamo di aver realizzato un video che vi sia piaciuto. Qualora sia stato così però mi raccomando di farcelo sapere attraverso un bel mi piace sempre incoraggiante, ma vogliamo soprattutto invitarvi a partecipare attivamente alla vita del nostro progetto commentando, facendoci sapere la vostra opinione, che è sempre il nucleo, il cuore del nostro progetto. Vogliamo poi ricordarvi di iscrivervi al nostro canale qualora ancora non lo foste, attivando la campanella per restare sempre aggiornati sulle nostre pubblicità
notificazioni e vi ricordo che questa rubrica viene condivisa con voi soprattutto su Instagram, proprio su IGTV. Voglio inoltre ricordarvi che i miei Gunpla e Plamo vengono acquistati su Gunpla Italia, un sito fatto di persone davvero molto attente alle esigenze di noi appassionati, pronte quindi a supportarci e a soprattutto farci vivere emozioni belle, non proprio come questa, ma in generale sì, ma sicuramente non dipende da loro. Detto questo amici, è veramente tutto, un saluto e un ringraziamento sentito dal vostro amico Agumezzo.